Un grosso in bocca al lupo per l'ottava edizione degli Shortini Film Festival ad Augusta. Sono fiera di voi, del lavoro che fate, il festival sta crescendo sempre di più e mi auguro che questo porti alla nostra città, tanti turisti, tanta attenzione e che cresca tra la cultura e l'arte. In bocca al lupo, ciao!